Grazie a tutti. Bravo! Lorenzo Peschi, una solo, una vittoria bellissima. Sì, una vittoria bellissima, partita da uno scatto il mio compagno Di Tommaso, poi io ho provato a contraattaccare e siamo andati via in due, io e Santucci. E a 300 metri all'arrivo sono partito e sono arrivato fino alla fine. Bravo, bravo! Molto, bravo! E lui è nata di più! E qui non è vero di più!